Buongiorno da Sicilia 24, questi titoli del nostro telegiornale. Ancora sangue sulle strade siciliane questa mattina, incidente fatale sulla Palermo-Sciacca, morte madre e figlia, deceduto anche un 28enne ieri a Catania. Gravissimo incendio di natura dolosa alla biblioteca dell'Istituto Pestalozzi al villaggio Sant'Agata a Catania, forzata la porta di ingresso. Anche Palermo si mobilita per l'odierno sciopero generale nazionale in piazza contro la finanziaria del governo Meloni. Ponte sullo Stretto, pubblicate le motivazioni del no della Corte dei Conti al progetto definitivo approvato dal CIPES, violate direttive dell'Unione Europea su ambiente, tariffe e contratti, governo al lavoro per superare i rilievi. Caltanissetta pronta a dire addio ai rubinetti a secco. Comune e Caltacqua annunciano il nuovo progetto di 10 km di condotta idrica entro 2 anni. Serie C, il Catania in viaggio verso Picerno, domani alle 14.30 rossonerazzurri in campo per difendere il primo posto in classifica. Toscano alle prese con un paio di dubbi di formazione a causa anche delle diverse assenze in gruppo. E il calcio ancora, domani al Barbera si gioca a Palermo-Carrarese. Pippo Inzaghi smentisce le voci di frizioni con l'attaccante rosanero Brunori. Ben trovati, il nostro telegiornale si apre con una notizia che riguarda il sangue sulle strade. In realtà vi racconteremo più di un episodio che ha portato alla perdita di vite proprio, sulle strade. Questa mattina un incidente mortale sulla Palermo-Sciacca, sono decedute madre e figlia. Ieri sera a Catania è morto un 28enne. Sentiamo Marco Gullà. Nuovo drammatico incidente sulla Palermo-Sciacca nei pressi dello svincolo per Altofonte. Il bilancio è pesantissimo, 2 morti e 3 feriti. Le vittime sono un infermiere e la madre, morte sul colpo Valeria Saveria Di Giorgio di 52 anni e Angelica Ganci di 78 anni. Le 2 vittime originarie di Pioppo, vicino Monreale, sono la moglie e la suocera di un agente della polizia penitenziaria. Sono intervenuti i sanitari del 118, i vigili del fuoco e i carabinieri. Lo scontro è avvenuto tra 2 auto nella zona di Altofonte. I feriti sono stati trasportati negli ospedali di Palermo dai sanitari del 118. L'incidente è avvenuto tra 2 Volkswagen Golf. La prima stava procedendo in direzione Sciacca con alla guida l'infermiere e come passeggero la madre, che si sono scontrate sulla corsia opposta impattando frontalmente con un'altra Volkswagen Golf che stava procedendo in direzione Palermo e aveva a bordo 2 diciannovenni di San Giuseppe Jato. Un impatto violentissimo. L'ennesimo incidente mortale riaccende le polemiche sulla sicurezza della statale 624, tristemente ribattezzata strada della morte per l'elevato tasso di incidenti. Mortale ieri sera anche a Catania, nello scontro tra 2 auto ha perso la vita un giovane di 28 anni. Sono dovuti intervenire i vigili del fuoco per estrarre i passeggeri dalle macchine, oltre alla polizia e il 118. Secondo una prima ricostruzione, la vittima viaggiava in direzione di Siracusa e all'altezza dell'hotel Le Dune avrebbe invaso la corsia opposta dove arrivava l'altra auto. A Catania niente scuola all'Istituto Onnicomprensivo Pestalozzi del villaggio Sant'Agata, il tutto a causa di un grave incendio di probabile natura dolosa che ha devastato la biblioteca della scuola. La procura ha aperto un'inchiesta. Sentiamo. Un gravissimo incendio di natura dolosa ha danneggiato la biblioteca dell'Istituto Omnicomprensivo Pestalozzi al villaggio Sant'Agata di Catania. Le fiamme dal secondo piano hanno invaso il corridoio e i detriti, le scale e precipitati assieme all'acqua degli idranti ai piani inferiori. Qualcuno ha forzato le porte e ha appiccato il fuoco. Uno scenario davvero desolante è apparso agli occhi di chi con passione ha sempre lavorato e creduto nella formazione degli alunni del quartiere. È andata distrutta la biblioteca che avevamo costruito con tanto amore e con tanto affetto e con tanta dedizione, dedicata soprattutto alla nostra piccola Alessia.
Non è rimasto nulla, ma noi non ci scoraggiamo, noi siamo come la Fenice, risorgiamo dalle nostre ceneri, letteralmente, e immediatamente abbiamo allestito un allestimento temporaneo con una nuova biblioteca, con i libri che avevamo qui a scuola. Salve le aule, così come il laboratorio di percussioni, i cui strumenti verranno spostati. L'allarme è stato lanciato poco dopo la mezzanotte. I primi ad arrivare sono stati i poliziotti dell'Ufficio Prevenzione Generale e Soccorso Pubblico, che hanno anche tentato di domare le fiamme con gli estintori della scuola. In pochi minuti sono intervenuti anche i vigili del fuoco, che sono riusciti a spegnere le fiamme. La procura ha aperto un fascicolo. I rilievi della polizia scientifica non lascerebbero dubbi sulla natura dolosa. Da ogni parte attestati di solidarietà sono arrivati a una scuola da sempre impegnata con i più piccoli. Oggi giornata di sciopero generale, manifestazioni in tutta Italia contro la finanziaria del governo Meloni. Abbiamo seguito il corteo a Palermo. Marco Gullà. Per dire no alla finanziaria di guerra, per dire basta al genocidio del popolo palestinese. A Palermo, come in tante altre città d'Italia, manifestazioni in continuità con gli scioperi generali del 22 settembre e del 3 ottobre. Per dire no all'industria delle armi, chiudiamo le fabbriche della morte. Lo sciopero odierno, che è partito da piazza Giulio Cesare alla stazione, dicono i manifestanti, è un'importante giornata di lotta contro la finanziaria del governo Meloni. Noi manifestiamo per diversi motivi, per la questione palestinese, dalla tregua, cosiddetta tregua, che in realtà non è rispettata perché continuano i bombardamenti ogni giorno, ogni notte, anche per la nuova finanziaria, che la consideriamo assolutamente insoddisfacente. Gli investimenti continuano ad aumentare per le armi e diminuiscono per il settore pubblico. Mobilitazioni anche contro i tagli e le politiche del riarmo, per la fine dei rapporti con lo Stato israeliano, per i salari e le pensioni basse. In questa finanziaria quasi la metà va tutto alle grandi imprese, ai padroni eccetera, 8 miliardi complessivamente con tutte le voci. Per il resto, per lavoratori, masse, giovani, pensionati, non solo non c'è nulla di fatto nel concreto, anzi con una brutta mentalità da elemosina. Disagi nei trasporti e traffico cittadino per la manifestazione che si è snodata per le vie centrali del capoluogo siciliano. E sono state pubblicate le motivazioni del no della Corte dei Conti al progetto definitivo del ponte sullo Stretto approvato dal CIPES, violate direttive dell'Unione Europea su ambiente, tariffe e contratti. Ma ci spiega tutto meglio Francesco Triola. Violazione dell'habitat naturale delle norme europee sugli appalti, oltre il mancato parere dell'autorità di regolazione dei trasporti sul piano tariffario. Sono queste le motivazioni principali pubblicate ieri della bocciatura della delibera del CIPES sul progetto definitivo del ponte sullo Stretto da parte della Corte dei Conti, che ha evidenziato anche altri elementi che rendono la procedura di riattivazione del progetto particolarmente fragile. Con una nota il governo ha sottolineato che le motivazioni della deliberazione della Corte dei Conti saranno oggetto di attento approfondimento. Palazzo Chigi ha spiegato che il governo è convinto che si tratti di profili con un ampio margine di chiarimento davanti alla stessa Corte, in un confronto che intende essere costruttivo e teso a garantire all'Italia un'infrastruttura strategica attesa da decenni. Motivazione al vaglio anche della Stretto di Messina: siamo fiduciosi di poter individuare le opportune iniziative, ha detto l'amministratore delegato Pietro Ciucci, secondo le modalità previste dalla legge speciale approvata dal Parlamento, che ha definito l'opera strategica di preminente interesse nazionale. Esultano e vanno in pressing le opposizioni degli ambientalisti per il WWF. La procedura seguita ostinatamente dal governo ha violato le normative in materia di tutela ambientale di appalti, oltre ad altre normative. Ora il governo ha di che riflettere, conclude la nota. Per il deputato Angelo Bonelli il no al ponte è una vittoria della democrazia, ha detto, annunciando di aver inviato un'esposta alla Corte dei Conti europea affinché Salvini e il CDA della Stretto di Messina spieghino l'utilizzo dei finanziamenti del Fondo di Sviluppo e Coesione e dei fondi europei. A Caltanissetta la città è pronta a dire addio ai rubinetti a secco grazie all'annuncio di oggi da Comune e Caltacque per un nuovo progetto che porterà 10 km di condotta idrica entro 2 anni. Rita Cinardi.
10 chilometri di condotta idrica nuova di zecca da realizzare in 24 mesi a partire dal prossimo gennaio, un traguardo raggiunto grazie ad un finanziamento regionale di 4 milioni di euro e che oggi è stato prospettato dal comune di Caltanissetta da Caltacqua in una conferenza stampa nel corso della quale è stato descritto il progetto che interesserà diverse aree del capoluogo nisseno. Sembra finalmente che i cittadini di Caltanissetta, provati da stagioni estive con i rubinetti a secco, potranno tirare un sospiro di sollievo. Sicuramente ci sarà un efficientamento del servizio di distribuzione attuale della città di Caltanissetta, perché saranno effettuati degli interventi importanti nelle condotte primarie che collegano tra di loro i serbatoi, e quindi ci sarà sicuramente più flessibilità anche nel distribuire le varie zone e i settori che abbiamo realizzato nel corso di questi anni. Con le nuove infrastrutture saranno anche diminuiti i tempi di riempimento e distribuzione e contenute le perdite, con l'obiettivo di raggiungere livelli prossimi al 20% in linea con gli standard nazionali e regionali. È ovvio che, così come è stato detto in conferenza stampa, si cercherà di dare il meno fastidio alla cittadinanza attraverso una collaborazione tra la Polizia Municipale, l'impresa e l'ente preposto, affinché vengano effettuati i lavori in maniera tale che la viabilità sia consentita in maniera fluida. Continuano invece disagi per i cittadini delle province di Trapani e Agrigento, ma il presidente Schifani in queste ore ha garantito che le criticità derivanti da dati errati sulla giacenza idrica sono in fase di risoluzione. Adesso ci spostiamo a Siracusa, un'altra buona notizia perché la città avrà la sua nuova stazione marittima. Questa mattina a Palazzo Vermexio è stato fatto il punto della situazione con interventi divisi in due parti. Lavori al via a inizio del prossimo anno per la fase 2, indetto un concorso di idee. Francesco Aloi. I croceristi che arrivano a Siracusa fino ad oggi trovano questo, prefabbricati ed un edificio nel degrado. È qui che nascerà la nuova stazione marittima. Abbiamo impegnato per questo motivo una cifra di poco inferiore a 30 milioni di euro e sono numeri che noi abbiamo già nel bilancio, quindi non dobbiamo andarli a recuperare, ci sono e serviranno per realizzare sia la nuova stazione marittima sul Molo Sant'Antonio e sia tutta la sistemazione delle aree esterne del molo. 65.000 metri quadrati, buona parte fruibili a tutti, quindi anche ai siracusani, che potranno riscoprire questa zona oggi non accessibile. Per rendere possibile tutto ciò, l'autorità portuale ha pensato a 2 fasi di intervento, in modo da far diventare quest'area un fiore all'occhiello del porto. Un pezzo è già progetto esecutivo, lo appalteremo la settimana prossima. Un pezzo deriverà dall'esito di un concorso di architettura che intendiamo fare e che bandiremo la settimana prossima anche. Si partirà dall'interno per poi passare all'esterno ed è per questa ultima fase che è stato indetto un concorso di idee aperto a ingegneri e architetti. Alla cronaca chiedono un passaggio a un automobilista, tentano di rapinarlo minacciandolo con una pistola a salve. Sono stati arrestati 4 minorenni a Catania. Lorena Dolci. Sembra una pistola a tutti gli effetti, ma è a salve. Una gang di minorenni, 2 sedicenni e 2 diciassettenni, l'avevano usata poco prima per rapinare un automobilista in una via del centro storico di Catania. Poi avevano abbandonato l'arma nel vano di questa pompa antincendio. Il film della rapina è stato ricostruito dai falchi della questura di Catania, guardando i sistemi di videosorveglianza della zona. In 2 chiedono un passaggio all'automobilista, poi uno estrae la pistola, gli intima di scendere dall'auto per rubarla, l'altro, seduto sul sedile posteriore, lo colpisce da dietro. Nel frattempo, a dare manforte ai 2 ragazzi arrivano altri 2 complici a bordo di uno scooter rubato che piantano in mezzo alla strada per bloccare la vettura. Il conducente scende dall'auto ma si porta le chiavi, i 2 iniziano a rovistare alla ricerca di oggetti da rubare, poi presi dal panico fuggono in direzioni diverse. 2 vengono fermati dai falchi perché sfrecciavano a tutta velocità. Loro stessi hanno permesso di rintracciare i complici. Tutti e 4 i minorenni sono stati condotti in una comunità. Restiamo a Catania per documentarvi le contraddizioni di Librino. Inaugurata oggi una sede all'aperto dedicata ai giovani talenti, la Piazza dell'Elefante, che però, appunto, la piazza scelta per l'evento, si è risvegliata trasformata in una discarica abusiva. Desiree Ferlito.
Aggregazione, amicizia, energia, ma purtroppo anche incuria. Siamo nel cuore di Librino, quartiere difficile di Catania, dove per i giovani diventa facile rinascere. È bella perché è una riunione che possiamo stare tutti insieme. Che ci possiamo vedere, possiamo anche giocare. La pallavolo, il calcio, ognuno qua libera i propri talenti quando viene. Tra arte, sport e momenti di incontro, come quello di oggi, l'inaugurazione di Piazza dell'Elefante a Librino, rinominata Piazza dei Talenti, della nuova pista skate che completa un intervento di rigenerazione che oggi vede la nascita del più grande Gravity Park della città. Questo progetto mira al rendere protagonista l'adolescente. Stand sportivi, artistici, formativi, dove i ragazzi hanno un'importante possibilità, guardare al futuro con ottimismo. La cosa che ti piace di più? Pettinare, fare le trecce. Grazie a queste iniziative sai che stai imparando? Sì. Promossi i giovani e la loro energia, bocciata l'amministrazione comunale. Ad accogliere l'evento una piazza sporca, dove l'incuria salta subito all'occhio anche dei meno attenti. Erbacce praticamente ovunque e una montagna di rifiuti maleodoranti proprio all'ingresso della piazza. L'arte cozza con la dura realtà, dove purtroppo non basta un colpo di pennello per creare bellezza che duri nel tempo. Ci fermiamo, torniamo tra poco. Siamo tornati in studio, Ficarra e Picone tornano ad accompagnare il Natale degli italiani, lo fanno con una commedia fantasy che prende spunto dalla realtà. La miniserie, un'uscita su Netflix, si chiama Sicilia Express, proprio come il treno che la regione siciliana attiva a Natale, anche se a unire appunto il paese per i due comici non è il ponte sullo stretto. Sentiamo Eva Spampinato. Veramente su quanto costa una tratta aerea se parti con l'aereo, anche perché del treno proprio non se ne parla, perché i treni insomma, hanno tempi biblici e quindi quando vi parlano dell'alta velocità da noi non c'è. Esatto. Noi siamo quelli del pian terreno che pagano l'ascensore. Esatto. Sappiatelo. Nel loro Sicilia Express non è un ponte ad unire l'Italia, ma un cassonetto magico. Noi siccome spesse volte ci fermiamo a guardare i cassonetti con ammirazione perché stanno scomparendo i cassonetti. Cioè, il fatto della differenziata, queste cose. Noi guardando un cassonetto un giorno abbiamo detto: ma quanto sarebbe bello infilarsi in questo cassonetto e spuntare a Milano. Questi cassonetti magici che uniscono l'Italia sono l'idea per poi parlare di questa differenza di velocità che ci sono tra queste due Italie. Non c'è differenza tra un milanese e un siciliano, ma c'è differenza nelle strutture, nelle opportunità, e quindi questo genera sicuramente comicità. Il duo comico siciliano torna su Netflix dal 5 dicembre. Nel cast, fra gli altri, anche Barbara Tabita e Katia Follesa, Max Tortora e Gerry. Adesso una notizia che ci rattrista: è morto a 90 anni padre Salvatore Resca, viceparroco della Santi Pietro e Paolo di Catania, da sempre un prete in prima linea, impegnato contro la mafia, la corruzione, i rischi della devianza minorile, e poi dagli anni '80 infaticabile animatore politico con il movimento di società civile Città Insieme, un'attività costante e straordinaria che ha dato un contributo fondamentale alla crescita culturale della città. Aveva fondato con orgoglio il coro polifonico Imago Vocis, ha svolto il suo ministero sempre a Catania, 15 anni con i salesiani, poi nella diocesi. I funerali saranno domani alle 16 nella sua parrocchia Santi Pietro e Paolo. Ci fermiamo, c'è una pausa e poi torniamo con il calcio. Siamo al calcio, ci occupiamo subito del Catania che è in viaggio in questo momento in direzione Picerno, dove domani i rossazzurri alle 14:30 giocheranno per difendere e perché no consolidare il primo posto in classifica. Il servizio è di Marco Carli.
La partenza questa mattina prima di pranzo, un viaggio lungo, quello che il Catania affronta per la trasferta di Picerno, dove domani i rossazzurri vogliono confermarsi e confermare quel primo posto riconquistato in coabitazione con la Salernitana. La partita insidiosa, il Picerno sta cercando di tirarsi fuori da una situazione difficile. Mimmo Toscano ha avvertito la squadra, ha chiesto di disinteressarsi delle altre gare, di pensare solo alla partita del Donato Curcio. Del resto, le trasferte di Cosenza, Cerignolo, Casarano sono state di insegnamento e bisogna dimostrare di aver imparato la lezione. Le assenze peseranno ed è questo il momento in cui, per sopperire al vuoto creato, occorre che tutto il gruppo sia disponibile al sacrificio, con una predisposizione anche mentale ad adeguarsi e adattarsi alla situazione. Serve il contributo di tutti i ragazzi, anche di chi gioca meno, ha detto Toscano, che già nell'ultima partita ha ricevuto risposte importanti da gente ad esempio come Allegretto, che punta a giocare ancora da titolare, soprattutto perché è un ex. Il nodo può essere Quaini al rientro dalla squalifica. La sua duttilità tattica potrebbe indurre Toscano anche a farlo partire dalla panchina per poi impiegarlo dove e se ci dovesse essere necessità. Per il resto non dovrebbero esserci grandi novità, ma lo scopriremo domani con diretta stadio che partirà dalle 14 con 3 ore di live dal Donato Curcio per seguire insieme la partita e ascoltare le parole dei protagonisti nel post gara. Era di Marco Carli ma di Francesco Triolo, mentre Marco Carli sarà alla conduzione del consueto appuntamento del venerdì dopo il nostro telegiornale preview con i temi del prepartita fra Picerno e Catania attraverso video, contributi e analisi tattiche, le ultime news e le probabili formazioni. Spazio anche a Trapani e Siracusa e come sempre agli altri sport con pallanuoto e futsal. E adesso ci occupiamo del Palermo, nessun problema con Brunori, è stato perentorio il tecnico del Palermo Pippo Inzaghi su quelle voci di frizioni con l'attaccante rosanero. Sentiamo. Ha chiarito che con Matteo Brunori non c'è stata nessuna frizione, che il Palermo non sta dando il massimo e che quindi occorre una vittoria per scacciare ancora una volta i nuvoloni di crisi. Pippo Inzaghi, alla vigilia del match contro la Carraresa al Barbera, parla anche della fascia di capitano assegnata a Bani. Brunori è il capitano di questa squadra, meritatamente, perché si comporta sempre in modo eccezionale, per cui non ho bisogno di mandare nessun messaggio. Ho fatto capitano Bani perché Bani, siccome ha giocato 300 partite in Serie A, voglio che si prenda la responsabilità di alzare il livello, visto che le ultime partite non sono state all'altezza. Ho solo fatto questa scelta perché penso che sia una scelta normale dare una fascia a un giocatore che deve darci tanto, che deve trascinare i compagni, come sono io che sono nuovo, come lo sono i nuovi che sono arrivati, soprattutto i più esperti, da Augello a Giasi a Palumbo. Inzaghi traccia la strada per uscire dalla strettoia in cui si è infilata la sua squadra. Penso dalla mattina alla sera come fare a questa squadra il salto di qualità, probabilmente dobbiamo creare ancora una base solida. Non so se ci vorrà qualche mese in più di quello che ci eravamo preventivati, io so che col lavoro arriveremo dove dobbiamo arrivare perché qua non manca niente e vi assicuro che quando perdiamo qui dalla società in primis tutti stanno male, c'è un supporto incredibile nei miei confronti, sento una stima incredibile girando la città come se stessimo vincendo tutte le partite e questa responsabilità mi galvanizza. Ranocchia torna a centrocampo, potrebbe essere affiancato da Segre, Palumbo e Vasic sulla tre quarti alle spalle di Poyampalo, possibile panchina per Brunori e Leduaron, domani start alle 19:30. Era il nostro ultimo servizio per questa edizione di Sicilia 24, il prossimo appuntamento con il nostro telegiornale alle 19, come detto vi lascio a preview condotto da Marco Carli. A tutti un buon pomeriggio.